Ciao a tutti! Oggi vi facciamo vedere come fare il vero pane integrale solo con farina integrale al 100%. Farlo è facilissimo e velocissimo, in modo che la crosta vi venga bella croccante e fragrante e all'interno sia alveolato e morbido. Vediamo la ricetta. Per fare in casa il pane esclusivamente integrale noi utilizziamo 1 kg di farina integrale macinata a pietra, 700 ml di acqua, 6 g di lievito di birra, 20 g di sale e un po' di olio extravergine di oliva per ungere la ciotola. Nella ciotola della farina aggiungiamo il lievito. Noi lo stiamo facendo a mano, ma potete farlo anche in planetaria. Aggiungiamo l'acqua, ma non tutta, circa 600 ml, e mescoliamo. Quella che vi stiamo facendo noi è anche la ricetta più facile e veloce che potreste fare per preparare il pane integrale in casa. Ovviamente poi ci sono tantissimi altri metodi, anche più lunghi, però con questa ricetta avete un ottimo risultato in poco tempo, relativamente poco tempo per fare il pane, in modo che diventi un'abitudine settimanale quella di fare il pane integrale in casa. Mescoliamo. A questo punto mettiamo il sale e il resto dell'acqua, quindi quei 100 ml che ci eravamo lasciate. Continuiamo a mescolare. E a questo punto passiamo ad impastare con le mani. Impastiamo con le mani finché non vediamo scomparire la farina e l'acqua quindi sia assorbita tutta. Un buon motivo per fare il pane integrale in casa: contiene più fibre, principalmente quello. Il pane bianco circa 1%, mentre il pane integrale, totalmente integrale, circa 6%. Un altro motivo è che è difficile trovarlo in vendita, o meglio, in vendita lo trovate integrale, ma non è 100% integrale, è sempre un mix di farine, quindi 50% farina bianca e 50% farina integrale. In quel caso è come se non mangiaste pane integrale, però. E conviene farselo in casa anche perché, diciamolo, il pane, soprattutto integrale, costa tanto, quello fresco. A questo punto ci spostiamo su un piano di lavoro e vi bagnate le mani con l'acqua. E facciamo adesso le pieghe. A che servono le pieghe? A incorporare aria e far venire quelle famose bolle, perché tutti vogliamo un pane ben alveolato. E sono le pieghe che vi permettono di avere il pane alveolato. Non ne faremo tantissime, in modo appunto da non avere poi un procedimento lunghissimo. Questo pane lo preparate veramente in 20 minuti, poi il resto è tutta lievitazione in cui non state a far nulla. Il pane integrale deve essere il pane da consumare durante la settimana e quindi deve essere una ricetta pratica. Se diventa una ricetta complicata, di sicuro non la fa nessuno. L'olio, avevamo detto, per ungere la ciotola, e lo spostiamo. Mettiamo il pane qui. Mettiamo la pellicola e lo lasceremo lievitare per tutta la notte, quindi ce ne andiamo a dormire praticamente e domani mattina continuiamo. Al mattino l'impasto si presenta così, quindi si è gonfiato come vedete, e a questo punto, se avete dei cestini per la lievitazione, meglio, utilizzateli. Noi abbiamo soltanto delle ciotole, quindi abbiamo messo un telo pulito, ovviamente senza detersivo. Abbiamo anche uno stampo per plum cake. Ovviamente poi al pane potete dare tutte le forme che desiderate. Infariniamo i teli. Un po' di farina sul piano di lavoro e mettiamo l'impasto sul piano di lavoro.
Lo stiamo allargando, vedete, con le mani. Una delle insidie di fare il pane integrale in casa è proprio che la farina integrale contiene poco glutine. Lo dividiamo a metà. Questo è 1 chilo di pane, abbiamo fatto la dose di 1 chilo proprio perché se voi volete dimezzare tutto potete farlo, anche il lievito, 3 grammi, fate tutto a metà. Questo è quello tondo. Un po' di farina sopra, anche sotto, e lo mettiamo nel recipiente, quindi nella ciotola. Chiudiamo con il telo e ci dedichiamo all'altra metà. Facciamo di nuovo, vedete, le pieghe che abbiamo fatto prima. Questo lo faremo lungo. Noi in genere impastiamo il sabato sera, avete visto, toglie via tipo 10 minuti per fare l'impasto, 10-15 minuti, lo mettiamo in frigorifero e la domenica mattina appena sveglie facciamo questa operazione, così abbiamo il pane fresco per il pranzo della domenica. E tra l'altro questa è una tipologia di pane che si mantiene fresco a lungo, se lo conservate bene. Ci potete pure fare poi le bruschette. Sigillatelo bene nella parte in cui, vedete, lo andate a chiudere. Lo infariniamo di nuovo da sotto e da sopra e lo mettiamo nel cestino di lievitazione, mettendo nella parte superiore, vedete, il punto in cui abbiamo messo le congiunture. E possiamo chiudere il telo e lasceremo lievitare per altre 3 ore. Ovviamente in un posto caldo della vostra casa. Preriscaldiamo il forno a 250 gradi statico. Prendiamo l'impasto, lo mettiamo su una teglia, quindi sono passate 3 ore. Ecco qui. Su una teglia dove abbiamo messo la carta da forno, un po' di farina sopra, ci facciamo dei taglietti con il coltello, facciamo una croce, mettiamo una teglia con dell'acqua, vedete, al piano inferiore del forno. Svilupperà vapore e aiuterà per la cottura del pane. Inforniamo a 250 gradi, sempre forno statico. Sono passati 20 minuti, possiamo togliere la teglia da sotto con l'acqua e abbassiamo la temperatura del forno a 220 gradi. E dopo altri 20 minuti di cottura, quindi per un totale di 40 minuti di cottura, possiamo sfornare il pane. Lo mettiamo subito su una griglia, così si raffredda. Ovviamente non li possiamo infornare insieme, quindi adesso inforniamo l'altro e sono pronti. Eliminiamo un po' di farina in eccesso e fateci sapere nei commenti se provate la nostra ricetta del pane totalmente integrale. Vi ricordiamo che siamo anche sugli altri social, quindi su Facebook e su Instagram, e ovviamente iscrivetevi al nostro canale YouTube Cucina Geek se volete vedere tante ricette tradizionali italiane come questa. Alla prossima ricetta, ciao ciao! Delle forme di pane, ma chi le ha preparate, nonna? A colazione, a pranzo e pure a cena. Ah! Facciamo vedere l'interno, guardate, è venuto perfetto. Lo vuoi assaggiare? Sì. E pane appena sfornato? Eh sì, appena sfornato. Quante bolle, mi piace molto. Poi la crosta è croccantissima. Non hai fatto, è proprio un ottimo lavoro. Bene, grazie. Sono contenta per te. Per lasciare un po' di pane, eh? No. Anch'io lo mangio a colazione, a pranzo e cena.